Take it easy, take it slow We can do it just like before So take it easy, take it easy Ragazzi prima di iniziare con il video vi rubo giusto due secondi Da come potete leggere da questo grafico Il 95% di chi guarda i miei video non è iscritto al canale Quindi se sei nuovo e non sei iscritto al canale Mi raccomando iscriviti con la campanella attiva Ringrazio di cuore ognuno di voi che lo farà Veramente grazie di cuore Ora vi lascio al video, buona continuazione Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.